Attenzione! Ben ritrovati su Lollis Check, ragazzi. Oggi siamo qui con un nuovo pacco. Di cosa si parla? Credo che si capisca, di Lego. Oggi qui nuovo pacchettino da AliExpress. Non mi ricordo bene il valore del prodotto originale, ma neanche di quello fake. Secondo me siamo dai 40 ai 50 euro, non vorrei dire una cavolata. Sempre Lego, non più Technic, quindi non sarà un'automobile. I prossimi due pacchi che vedrete non saranno automobili, perché c'è già quello dopo qua pronto per essere aperto, ma non lo aprirò finché non avrò finito di costruire questo. Mi sono dato questo obiettivo, poi tra 5 minuti è già aperto, sicuro. Fatto sta che sto aprendo e facendo attenzione a non tagliare la roba sotto, visto che era già successo una volta, vorrei evitare. Dai, che delicatezza, mai stato così delicato, ragazzi. Odore di container pesantissimo. Come tempi di consegna, le classiche 2 settimane dei prodotti dalla Cina. Non è stato come la Ferrari che ci ha messo niente, e forse anche la moto non ci aveva messo niente. Adesso non ricordo più bene. Scusate, memoria piena, ma ce l'ho fatta. Stavo chiedendo, secondo voi, cosa sarebbe caduto prima, se la moto o io. Oggi non sono in perfetta forma. Lo aprirò al contrario, così non se lo aspetta. Voilà, qua abbiamo il libretto delle istruzioni. Typewriter Good Ideas numero 35, 6900 credo che siano il numero dei pezzi. Sembra già fatto bene, ma prima di aprirlo voglio tirare fuori tutta la roba che c'è qui dentro. Allora, troviamo già sparsi questi bastoncini che, se chi fa giardinaggio ci può appendere le piantine e quello che vuole. Un bastoncino dritto, drittissimo. Una base che penso sarà una base. Poi vediamo un po'. Allora, prima di tutto qui abbiamo il 9 su 10. Ok, questo è il 9 su 10 di sacchetti, quindi ci sono 10 sacchettini. Per questa ce n'erano, che è grande il triplo, per questa ce n'erano 4 sacchetti, ce ne sarebbero dovuti essere 7. Qua ce ne sono così tanti. Vabbè, qua vediamo 7 su 8. Ah no, sono 7 8. 8 meno 3, mamma mia ragazzi, ci sono delle robe che non capisco, è già un altro pianeta ancora, perché qua vedete il sacchetto numero 11 con 11,2, 11 qualcosa, qua ci sono dall'8 al tot, tanti bei sacchettini. Beh, però mi sembra, permettetemi di dirlo, mi sembra molto ma molto organizzato. Sono consapevole di quello che ho detto e dei rischi che ne comporta. Sono un pazzo furioso. Un altro ancora. Ok. Plastica nei mari. Detto ciò, mamma mia che puzza, ragazzi, di container. Allora, comunque qua ci sono tutti i sacchetti e non vedo niente, nessun pezzo diciamo particolare, se non forse qua che ci sono i tasti, perché che cos'è? Per chi non l'avesse ancora capito, stiamo parlando della Typewriter, la macchina da scrivere della Lego. Oddio, ho visto gli adesivi che nella Ferrari non c'erano e mi sono mancati tantissimo. Ah no, era un'illusione, è un foglio di carta bianco. Penso che sarà da scriverci sopra, assolutamente. No, gli adesivi ci sono, ve li faccio vedere da sopra. Cioè, guardate che roba, di cosa stiamo parlando, ragazzi? Cioè, un mezzo robo, un pezzo di nastro bellissimo. E qua, vabbè, vi spoilerò già un po' di cose. Mamma mia, questo ingranaggio ho già capito che godrò tantissimo. Non oggi sicuramente, o forse sì, dai. Niente, mi sembra veramente tanta roba, e sono curioso di vedere se ci saranno tutti i pezzi, come sarà il montaggio. Sembrano, sono a colori anche le istruzioni, godo forte, andrò a vedere se i colori combaciano e ci vediamo nella seconda parte per le conclusioni finali. Andiamo alle clip fighe, vai!
Mi permetto di sognare. Oddio mio, che cazzo è stato? Voilà! Eccola qui, fatta, pronta, prodotta. Forse poche clip ho fatto sto giro, mi dispiace, ma da un sacchetto all'altro c'è stato veramente tanto trasporto, quindi sono arrivato direttamente alla fine senza rendermi conto di non avere registrato veramente un cazzo. Quindi mi scuso in anticipo, siamo qui con questa typewriter in questa seconda parte con i pezzi che non sono ancora del tutto giù, l'avrete visto anche dalle clip, però comunque tanta roba. Ci sono dei difetti, sì, ci sono anche tantissimi pregi. Ho visto molte cose differenti magari di poco, tantissime cose identiche, e sono veramente stupito da questo oggetto. Io vi ringrazio tantissimo perché negli scorsi video siete stati, mamma mia, fantastici. In quello della Ferrari poi mi avete dato una soddisfazione che non avete idea, veramente vi siete fatti coinvolgere veramente tanto e ho apprezzato tantissimo questa cosa. Adesso che l'ho detto non si cagherà nessuno questo video, perché c'è qui anche la moto, soprattutto per fare scena, ma anche perché ho visto sul sito della Lego che hanno più o meno lo stesso prezzo. Adesso questa non mi ricordo di preciso quanto costa, però questa costa 250 euro. 250 euro che vale veramente la pena? Per me assolutamente no. Se dovessi scegliere tra queste due, qua avete il motore che funziona, la catena, le sospensioni. È un lavoro molto ma molto più soddisfacente costruire questa, assemblarla, vedere prendere vita, che questa macchina da scrivere. Molto bella, fa la sua scena, ok, tutto quello che volete, ma sullo stesso valore non penserei minimamente di prendere in considerazione questa. Io ho qui alcuni sacchetti che ho preso dal riciclo per farvi vedere com'erano i sacchetti. Qua c'era l'11, ok, il sacchetto 11, e dentro il sacchetto 11 c'erano i vari sacchettini 11.1, 11.2, eccetera. Perché vi faccio vedere questi? Perché gli originali stavo guardando che oltre, vabbè, le istruzioni non saranno mai uguali perché ci sarebbe il logo Lego e una grafica un po' più accattivante qui sopra. Però i sacchetti si avvicinano molto, devo dire che sono addirittura più organizzati questi, però senza una gran logica, perché comunque 11.1.2.3 ok, però non è che se apri il punto 1 riesci a fare qualcosa, devi aprire per forza tutti gli 11, quindi non ha assolutamente senso. Poteva mettere direttamente tutto insieme e fine. Non lo so perché è così, verrà più comodo a loro che devono produrlo, quindi stiamo zitti e non facciamo troppe domande. Detto ciò, come pezzi, come siamo messi? Allora, quanti pezzi mi sono avanzati e una stanghetta che ho dovuto ritagliare e basta. Cioè veramente non mi è rimasto un pezzo, zero, né uno in più né uno in meno. Qua erano contati alla perfezione e avrei preferito ce ne fosse qualcosa in più, ma guardiamolo come un pregio, come una cosa che hanno fatto veramente bene. Quindi tanta roba, mi sono divertito nella prima parte a montare tutti gli ingranaggi, è un po' monotona la cosa perché è tutto sempre uguale. Oltretutto c'è qualcosa che manca, Perché? Perché è a metà assemblaggio, prima di chiudere tutto, dovete fare una prova e spingere questo da una parte e quando voi andate a spingere un tasto, vedete che si muove leggermente questa, ma dovrebbe tornare a capo anche questa facendo un bel suono, ok? Questa cosa non avviene assolutamente. Avevo la voglia e il tempo di guardarci? Assolutamente no, quindi non so se ho sbagliato qualcosa io, se è dovuta a questa, e per me è più un mio errore, ma mai dire mai. Fatto sta che in tutti i modi non avrebbe funzionato, cioè a parte questo meccanismo qui non sale niente, cioè è tutto molto scenico e basta, quindi non è come la moto, la Ferrari che abbiamo visto negli scorsi video che vi lascio qua in cima. Tutte queste cose funzionavano e nel caso sbagliavi qualcosa veramente ti comprometteva tutto l'utilizzo dell'accessorio, ma qui no, assolutamente, quindi fa lo stesso, veramente, tanto questa si appoggia e non si userà mai, a differenza magari di una Ferrari, di una moto che da fare vedere a qualcuno quando lo vuoi tirare nel mondo dei Lego
fa sempre scena. Del resto ragazzi, adesivi uguali, tutto uguale, cioè non c'è niente alla fine che si noti ad occhio nudo. E magari i mattoncini sarebbero più marchiati, Lego, ok, tutto quello che volete, però voi, se ve la mettessi davanti, ok, voi riuscireste a capire che questa è falsa, E non vi ho detto neanche il prezzo, costerebbe 250 sul sito della Lego, l'ho trovata pagata 52 euro, spedizione inclusa, ok? Quindi un quinto di quello che costa. Molto bella, però a livello di montaggio, in confronto ai Lego Technic, non c'è veramente paragone mai nella vita, assolutamente no. È tutto un altro pianeta, bello, ma ho visto di meglio, forse sono partito troppo in alto. Fatemi sapere voi qui sotto nei commenti cosa vorreste vedere nei prossimi video che magari vi interessa. Ovvio, non parlatemi, cioè io lo spazio qua è abbastanza poco, i soldi ancora meno, quindi non parlatemi di Titanic, Torre Eiffel, mi piacerebbe la Torre Eiffel, però qualcosa di piccolo ma interessante, ok? Qui sotto invece trovate il link per acquistare questa, negli altri video trovate tutti i link per acquistare queste cose, nel caso voi decidiate di acquistarle utilizzate il mio link, a voi non cambia assolutamente niente, non c'è uno sconto, non andate a spendere niente in più, ma io prendo una piccola percentuale che mi consente di acquistare altre cose da portarvi sul canale. E niente, questo è tutto ragazzi, noi ci vediamo al prossimo video, mi raccomando fatevi sentire, ciao!